Ciao a tutti amici del canale di Femaf, sono Femaf del canale di Femaf e bentornati in un nuovo video di Crash Bandicoot 3 Arco che abbiamo preso il cristallo al 7 e all'8, vediamo di prenderlo al 6 Via, si va, G-Wids, che io non so che significa però G-Wids Allora, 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 allora Ok di nuovo medioevo tipo Andiamo Qua forse possiamo prendere pure la gemma, eh Ah, queste sono casse particolari che si spaccano solo facendo così Così, giusto per farvelo sapere Devo sbrigarmi a prendere la cosa Ora, no Mannaggia, volevo prendere il Burdekin Ah, se questa cosa mi trasforma, mi trasforma in un... non mi ricordo cosa Vabbè Ok Madonna, ma quanto cazzo è bella la colonna sonora di questo gioco, mamma mia Troppo bella Che brutto quando ci stanno le mele, poi fai la ruota e fa uiii per dire che se ne sono andate a cagare le mele Andiamo avanti O come diceva la mia defunta professoressa di chimica Siamo un Nancy Allora Prendiamo la vita Ok A posto Perfetto Ce la si fa, ce la si fa Ci diamo la rana Ci diamo la capra Ma non c'è il bonus a questo livello? No, mi ha preso Mannaggia Ok, non mi devo far prendere dalla fretta perché se no sbaglio le cose facili Ok, andiamo avanti Ok, andiamo avanti Prendiamo la... non c'è più la vita Mannaggia Sì c'è No, non c'è Sì, no, no, ok Non c'era più Ok Ci diamo la rana di merda Ok Ma non so se ruotarlo questo, no, casomai non serve a niente Ok, no, non si può ruotare Non mi prendi, scemo di merda, scemo di merda Oh, ho voluto prendere la stupida gallina Allora Andiamoci piano Andiamoci piano Quando mi faccio prendere dalla fretta, mamma mia, che brutto Ok Ci siamo, eh, ci siamo Non disperate Ce la faccio Ho preso la vita A posto Non c'è bisogno di Farsi prendere dal panico Insomma, ce la faremo Ce la faremo Muori Ok Non mi prendi, scemo di merda Con i tuoi stupidi incantesimi No, mi ha preso Mi ha preso No Che palle Cosa sta succedendo Ho perso tutto il mio talento Allora Ok Ok Prendiamocela con calma questa volta Ok Rana di merda, muori Ok Muori, scemo di merda Cura tu, muori, scemo di merda C'è una capra Ok Checkpoint, finalmente Ci siamo, eh Ci siamo Ok Ok È tutto pronto No No Dai Ma che caspita Bagnoni No, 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 no Non è possibile Non è possibile proprio Rana di merda Che fai? Mi segui? Ok Non mi prendi Non mi prendi Sì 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 Assurdo Bagnoni Assurdo Ce la stiamo facendo Ok Bonus Bonus Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Allora Vabbè Vabbè Sì Andiamo avanti Mangia Scemo di merda Mangia la mela E poi mi sa che non è una mela Però da piccolo Ho sempre creduto Che fosse una mela Allora Mo Devo Prendere la cassa Poi devo attivare Quest No Stupido proprio sono Allora Non so quale dei due attivare Per primo Facciamo Facciamo Attentative Allora Allora Andiamo Ok Ci siamo Ci siamo Ok Mangia Le cazzo Di mele Non volevo dire cazzo Non mi censurate il video Youtube Per favore Che già non c'ho soldi Ok Ok Mocca e vagnoni Ok No Allora Devo Prenderla E poi tornare indietro Non andare in avanti Perché Se no Non si può tornare indietro Ok Rifacciamo il bonus Che palle No Più che altro Per prendere la gemma Perché Se no Me ne starei sbattendo fortissimo Andiamo Prendiamo questa gemma Ok Prendiamo tutto quello che c'è da prendere Ok Mo Non so come fare Per tornare indietro Una volta che lo faccio Che palle Non è giusto Non è giusto Cioè devo saltare su quella cassa E poi tornare a sinistra Perché se vado a destra Dopo che salto su quella cassa Non posso più tornare a sinistra Non so se mi sono spiegato Allora Andiamo Ma perché Allora Noi non ci diamo per vinti ovviamente Ce la faremo cazzo Ce la faremo Eh non ho detto Scusa un secondo Andiamo Andiamo avanti Basta Sì ne facciamo così Piano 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 Ok andiamo Oh Salta su questa roba Andiamo Mi prego niente Allora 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 proviamo ad attivare questo Ok Per tornare indietro Come si fa Andiamo Andiamo Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta L'ho attivato A posto A posto Possiamo prendere la gemma Ci ho messo Troppo tempo Però alla fine Ce l'ho fatta Andiamo avanti E che ci diamo la rana di merda Andiamo avanti Ma dove ho due Ce ne sono Di sti stronzi Da meglio il cristallo Senti poco No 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 Avevo finito Avevo finito Avevo finito Avevo finito Quanto era lontano L'ultimo checkpoint Non ci credo Devo rifare il bonus Ah no Non devo rifarlo Ok Meno male Ok Non si rifà il bonus Andiamo avanti Eh ma le casse del bonus Me le dà lo stesso Anche se non devo rifarlo No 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 Ce l'avevo fatta Ce l'avevo fatta Andiamo Questo sicuro Che non si può prendere No? Ok Andiamo Andiamo di qua Ok Senza fretta Andiamo con calma Ho rischiato Un malissimo Ok Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Sì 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 Fagnoni Sì Ce l'abbiamo fatta Grazie a voi Grazie a voi Che mi avete sostenuto Nei commenti Mamma mia Mamma mia Io vado a salvare Ci vediamo nel prossimo video Però prima Guardiamo il balletto Della gemma A posto Possiamo andare Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti